stai sbagliando, sai, io non sono una ciliegia. Non vorrei vedere chiunque se mi rimane, essere una Migliaia di persone hanno invaso ieri sera Favara per assistere al concerto di Anna Tatangelo, lo spettacolo che ha concluso i festeggiamenti in onore del patriarca San Giuseppe. Non solo favaresi, i fans della nota cantante, quella ragazza di periferia che a soli 15 anni era già una star di Sanremo, sono arrivati dalla provincia e anche da diversi luoghi della Sicilia. Un successone per la neonata Associazione San Giuseppe, presieduta dal giovane Roberto Cipolla, che quest'anno ha preso le redini della festa più amata dei favaresi, che era ferma da circa 14 anni, almeno per quanto riguarda queste proporzioni. 10 giorni tra fede, musica, spettacolo e tradizioni popolari che hanno rivitalizzato la città di Favara, partecipatissime tutte le iniziative predisposte, ad iniziare dalle tradizionali minestre di San Giuseppe, tavolate preparate dalle famiglie per ex voto. Apprezzate da un folto pubblico anche le serate dedicate al cabaret, alla musica di giovani talenti locali, ma anche di vecchie band in auge negli anni 70, il tutto naturalmente all'interno di una cornice religiosa che ha visto la processione del simulacro di San Giuseppe seguitissima da centinaia di fedeli. A dare l'ok alla formazione dell'associazione che si occupa dell'organizzazione della festa è stato l'arciprete Don Giuseppe D'Oriente, che tra qualche giorno lascia il suo incarico a Favara per una nuova destinazione. Il comitato, ma anche tutta la città, con in testa il sindaco, hanno voluto tributargli proprio sul palco di Piazza Cavour un caloroso saluto e un grazie per tutto quello che ha fatto per Favara. Il concerto di Anna Tatangelo, come dicevamo, è stata un'apoteosi, con tutti i fans a cantare per circa 2 ore i suoi più grandi successi, molti dei quali firmati dal suo ex Gigi D'Alessio. Particolarmente toccante e applaudito anche il duetto che Anna Tatangelo ha concesso a Simona Collura, una ragazza di Favara che nel 2008, nella prima edizione di Ti lascio una canzone su Rai 1, aveva appunto duettato con lei. Soddisfatto il comitato, che ha già programmato la prossima festa almeno nelle date dal 17 al 25 agosto 2024. ormai ci sei, chissà se con lo stesso sguardo vedi me negli occhi tuoi. Allora sì, io devo dirtelo, mentre provavo a non pensarti, ti pensavo sempre più. Ancora un po' troppo vicini adesso per scappare via. Tu non lo sai, prima di te c'è stato un altro che ha lasciato le ferite dentro me. Non avrei paura, giuravo, sono per difenderti. Con il tempo perderò il tuo cuore, cancellando i ricordi. E per tutti i giorni che verranno ti rispetterò. Siete pronti? Io ti dirò le cose
che